Pronti? 1, 2, 3. È partita la finale del trofeo Gentleman for Life, vediamo come si assestano le posizioni. Veloce Zico a prendere l'iniziativa nei confronti di di Carosio Light, mentre all'esterno c'è il numero 6 Estellematto, in terza posizione Biluleo, avanza subito in terza ruota Dandy de Godrel, mentre i primi 400 sono superati in 32,1 da parte di Zico, che è l'alternativa principale a Dandy de Godrel, che è costretto in terza ruota e ora cerca di progredire dopo i primi 600 in 47,4. Insiste in terza corsia Dandy de Godrel, supera l'opposizione di Estellematto e cerca di avvicinare i primi. La terza posizione per Biluleo e Zico comunque completa gli 800 in 1,2,5. In seconda posizione rimane Carosio Light, Dandy de Godrel, che ha speso comunque per essere dov'è, è in terza posizione esterna, mentre il chilometro viene completato in 1,18,2. Zico sempre leader, Carosio Light in seconda posizione, in terza c'è Biluleo, all'esterno Dandy de Godrel, che però non riesce a questo momento a progredire più di tanto, e al largo sono anche Estellematto e Astecadimar. Cavalli ora a meno di 800 dalla conclusione, con Zico che continua a condurre su Carosio Light, gli altri sono più discosti. Dandy de Godrel cerca di scendere in terza posizione, 600 all'arrivo, con Zico che cerca di andarsene, Carosio Light che però rimane lì in quota, poi Dandy de Godrel a una ventina di metri, gli altri sono discosti. Allunga ora decisamente Zico a 400 dalla conclusione, una lunghezza mezzo abbondante su Carosio Light, mentre Dandy de Godrel non riesce più a progredire. Ultima curva con Zico in numero 5 vantaggio. Delise TC squalificato. Zico entra in dirittura d'arrivo con meno di 15 metri di margine sul più immediato rivale, che è Carosio Light. Ultime battute di gara con Zico che controlla e vince agevolmente. La vittoria per Zico e Francesca Consoli, il secondo posto è per Carosio Light, al terzo Dandy de Godrel. Vince dunque Zico, specialista di questo tipo di corse, la mette via sul ritmo e con un ultimo giro in meno di un minuto, 59,5 più o meno, si sfila dal gruppo e vince nettamente. La vittoria per Francesca Consoli al training e per Andrea Vitaliano al training per conto della scuderia Fior di Loto. Rivediamo le battute conclusive. Zico che domina questa prova di finale di trofeo Gentleman for Life. Al secondo posto finisce comunque un egregio Carosio Light, che era l'estremo outsider del campo. Al terzo finisce Dandy de Godrel.